Coraggio, amico! C'è un mondo pieno zeppo di draghi là fuori. Incredibile. Allora che dici? Come la chiamiamo? Lasciarla che è pruda, d'accordo. Immagino che tu sia convinto di sapere molto sui draghi. Dovrei conoscerti? No, ma una madre non dimentica mai. Ogni drago ha i suoi segreti e io te li mostrerò tutti. Tu non ne sapevi proprio niente? Quella è tua madre. Ora capisci da chi ho preso questo carattere? Gli piace. Wow! Sta per arrivare qualcosa che non hai mai affrontato prima d'ora. Che cosa c'è laggiù? Solo io ho il controllo dei draghi. Drago Blutvist è un pazzo. Lo faccio diventare blu e gli faccio perdere la vista se si azzarda a prendere il mio drago. Papà, c'è qualcosa che dovresti sapere. Oh, mamma. So che cosa stai per dire. Sei bella come il giorno in cui ti ho perduta. Siamo una squadra ora. Che pensate di fare? Drago sta venendo qui per prendersi i nostri draghi. Dobbiamo fermarlo. Insieme. Non preoccuparti, amico. Non permetterò che ti facciano del male. Tu possiedi il cuore di un capo. Quello è il mio ragazzo! E l'animo di un drago. Lo sai che poi non va via. Sterminateli tutti! Cavaglieri dei draghi in arrivo! Attenti! Non possiamo volare con questi! Sono ancora dei cuccioli. Non rispondono ai comandi. Fallo secco, bello! Coraggio, amico! Tieniti forte! Distraete l'Alpha. Fa un buon volo! Sì, così!